In settimana usciranno con il nuovo singolo Boa Babylon, che vede la partecipazione di Mario Venuti, ma questa sera saranno in concerto a Sciacca. Sono i Babylon Suite, band siciliana di Catania, che spazia dall'elettro swing al funk e che dalle 21.30 animerà il pubblico di Piazzangelo Scandaliato. Si tratta di musicisti, DJ e produttori siciliani presenti nel panorama musicale da dieci anni e che hanno collaborato con vari artisti e gruppi italiani, tra questi Lucio Dalla, Max Gazze, Samuele Bersani, Eugenio Bennato, Mario Venuti, Roy Paci e 99 Posse. Sono stati sul palco di alcuni dei festival più seguiti della Sicilia. Ad esibirsi Caterina Anastasia alla voce, Salvo Dab al double bass e synth, Giuseppe Di Stefano, organo e synth, Manuele Doca alle percussioni, Manola Micalizzi, cori e percussioni, Joe Johnson MC. Con la collaborazione live di Marina Latorraca alla tromba ed Elisa Messina alla chitarra. I Babylon Suite non sono del tutto nuovi a Sciacca. Per loro è un ritorno, dopo l'esibizione nel 2016 in occasione dell'Azzurro Fest. Adesso il loro concerto è invece inserito nel programma dell'estate Saccense 2018. I Babylon Suite sono in tour e Sciacca rappresenta una tappa importante del loro progetto musicale, molto creativo e dalle coinvolgenti sonorità, spiega il vice sindaco e assessore allo spettacolo e turismo Filippo Bellanca, dando appuntamento questa sera in piazza ai Saccensi e non solo. Domani, lo ricordiamo, in programma Sciacca, la tappa dell'area Sanremo Tour, la selezione dei giovani concorrenti per partecipare alla prossima edizione del Festival della Canzone Italiana, mentre venerdì, in piazza Scandaliato, si ballerà musica latino-americana con il gruppo Sangre de Cuba. Grazie a tutti!